Buongiorno e benvenuti alla prima edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. In migliaia in corteo ieri a Catania a sostegno della Global Sumud Flottiglia, la missione umanitaria che vuole rompere l'assedio a Gaza, slitta di qualche giorno la partenza delle imbarcazioni. Emergenza sicurezza a Palermo, il ministro Piantedosi annuncia l'arrivo di rinforzi per le forze dell'ordine. Dopo le sparatorie dei giorni scorsi a Catania, vertice in prefettura per il sindaco trentino, non c'è nessun ritorno al passato, convalidato il fermo dell'etiope che ha assassinato il posteggiatore in Corso Sicilia. Travestiti da imbianchini assaltano una gioielleria a Gela, arrestati i rapinatori, hanno 17 anni. La classifica dei nomi più diffusi a Catania, a sorpresa resiste la tradizione che vede in testa Giuseppe e Francesco, in calo le bimbe chiamate Agata. Calcio, il Catania al lavoro per la sfida al Monopoli. Al Massimino sabato sera previsti 20.000 spettatori, trasferte insidiose per Trapani e Siracusa contro Sorrento e Cerignola. In migliaia ieri sera al corteo a Catania a sostegno della Global Sumud Flottiglia, la missione per Gaza, slitta di qualche giorno la partenza delle imbarcazioni. Orazio Longo. Le barche dall'Italia partiranno il 7 settembre anziché oggi, essendo quelle spagnole in ritardo e dovendo riunirci per navigare insieme. È quanto fa sapere la portavoce della delegazione italiana di Global Movement to Gaza, mentre sono già arrivate le imbarcazioni della Sumud Flottiglia a Siracusa, accolte da 2.000 persone al Foro Italico, mentre in 8.000, secondo fonti investigative, e 15.000 secondo gli organizzatori, hanno partecipato a Catania alla manifestazione che ha visto un corteo muoversi dal porto, da dove partiranno le altre barche. I volontari italiani, ha detto la segretaria del PD Ellis Line, stanno andando a raggiungere Catania per la più grande iniziativa dal basso contro il blocco criminale imposto da Netanyahu. Il nostro obiettivo è portare quanti più aiuti umanitari possibili, le fa eco il deputato Scotto, che si imbarcherà assieme a un senatore e a 2 eurodeputati. Inaccettabile, commenta l'annuncio di Israele, che tratterà i partecipanti all'iniziativa come terroristi. Per l'arcivescovo di Palermo, Corrado Lorefice, il gesto della Sumud Flottiglia è anche un segno di amicizia verso le sorelle e i fratelli ebrei. La condanna dell'attentato del 7 ottobre è stata unanime, così come il nostro rifiuto di ogni forma di antisemitismo. Oggi siamo di fronte a qualcosa di diverso. L'estrema destra della politica israeliana, che non rappresenta in alcun modo la totalità dei cittadini di Israele, ha trasformato la reazione all'attentato in un progetto dichiarato di genocidio. Critiche da Sumud Flottiglia sono piovute alla base militare di Sigonella, dove alcuni aerei israeliani che si occupano di rifornimento carburante e trasporto merci sono atterrati e decollati, mentre sono state preannunciate mobilitazioni in occasione della partita di calcio per le qualificazioni ai mondiali tra Italia e Israele il 14 ottobre a Udine. 3 operai sono rimasti feriti in un'officina meccanica a Palermo in via Villa Grazia. I lavoratori stavano installando un pistone meccanico in un camion quando è fuoriuscito dell'olio ad alta temperatura che li ha investiti. Uno è ricoverato in gravissime condizioni. Incidente stradale nella notte alle porte di Agrigento. Un ventenne, Giuseppe Vinti di Raffadali, è morto intorno alle 3 in contrada Cozzo Tari a Montaperto. Il giovane era al volante della sua auto quando ha perso il controllo del mezzo, precipitando in un burrone. Ed è in gravi condizioni. Il 19enne è rimasto ferito ieri sera nello scontro tra la sua moto e una Fiat Panda, mentre 2 anziani originari di Malta sono morti in un incidente stradale avvenuto ieri pomeriggio sulla statale 194 nel territorio di Lentini in provincia di Siracusa. C'è un'emergenza sicurezza che accomuna le 2 principali città siciliane. A Palermo ieri il ministro dell'Interno Piantedosi ha annunciato l'arrivo di rinforzi per le forze dell'ordine. Maglio Viola. La mafia uccide di meno, ma non per questo è meno pervasiva della società siciliana e italiana, ma Palermo adesso deve affrontare anche altri problemi di natura diversa che portano ad un allarme sicurezza avvertito dai cittadini. Il ministro dell'Interno Matteo Piantedosi, in città per la commemorazione del generale Carlo Alberto Dalla Chiesa, ha parlato con il prefetto della città che gli ha fatto il quadro della lotta alla violenza di strada. Ci sono cose che si stanno facendo, ma altre ancora che dovranno essere fatte. Palermo ha vissuto, come sapete, delle situazioni
situazioni adesso di taglio diverso ma non meno preoccupanti che abbiamo cominciato ad affrontare, devo dire, con le autorità locali già nei giorni scorsi, nelle settimane scorse. Il ministro non intende sottrarsi agli impegni presi con il sindaco Roberto Lagalla e ribaditi a luglio quando venne in occasione dell'anniversario borsellino. Ho preso l'impegno, adesso noi avremo da qui alla fine dell'anno la distribuzione di ulteriori risorse anche umane. Fare dei numeri adesso è molto, ma diverse decine di uomini in aggiunta al turnover, quindi io mi prendo l'impegno che la città avrà il trattamento che merita. L'arrivo di forze aggiuntive potrebbe avvenire intorno alla fine dell'anno o all'inizio del 2026, ma sui tempi il ministro ha preferito non pronunciarsi, anche perché il problema sicurezza non è solo palermitano. Controllo e contrasto alla delinquenza di strada sono richieste comuni di tutte le grandi città italiane. E a Catania il prefetto e il sindaco tentano di rassicurare la città, dicono è sotto controllo. Emanuela Corsi. Resta in carcere il 37enne etiope accusato di avere ferito mortalmente sabato scorso durante una lite per la gestione di un parcheggio nella centralissima Corso Sicilia a Catania il 30enne Alessandro Indurre. Il GIP ha accolto la richiesta dei PM e ha emesso un'ordinanza di custodia cautelare in carcere nei confronti dell'indagato, reo confesso, che sostiene di avere agito per difendersi, mentre la procura ha conferito l'incarico per eseguire l'autopsia. Intanto, dopo la riunione del Comitato per l'Ordine e la Sicurezza, convocato dopo i numerosi episodi di violenza delle ultime settimane, il prefetto di Catania ribadisce: la città è sicura. Catania è una città sicura, Catania è una città sicuramente, attentamente sotto controllo da parte delle forze di polizia. Quello che in questo momento abbiamo a disposizione a Catania in termini di risorse per tutte quante le forze di polizia ci ha reso capaci di avere una riduzione dei fatti criminosi particolarmente importante, anzi di gran lunga superiore anche alla media nazionale. Per il sindaco trentino non c'è nessun ritorno al passato, ai fenomeni criminali degli anni '80. Siamo distanti anni luce dal passato. Io ribadisco ancora una volta quel che ha detto il governatore della Banca d'Italia, Panetta, in occasione della sua trasferta catanese dell'anno scorso, che una volta l'imprenditoria aveva difficoltà a stabilirsi a Catania perché temevano i gangli della criminalità organizzata. Adesso non succede più, quindi i fenomeni di criminalità ci sono, ci saranno sempre, ma nello stesso tempo si tratta di contenerli e relegarli a una dimensione marginale che non dia fastidio alla collettività. A Gela, adesso, dove è sempre più bassa l'età dei criminali, 2 diciassettenni travestiti da imbianchini hanno assaltato una gioielleria. Gera Italia. È il 19 agosto scorso, pieno centro storico di Gela, via Damaggio Fischetti. 2 giovanissimi arrivano con il volto coperto, tute da lavoro, mazze e un martello. Colpiscono con forza la vetrina blindata di una gioielleria, sfondano, afferrano quanti più preziosi possibile e scappano a piedi. Valore stimato della rapina circa 40.000 euro. Subito dopo il colpo si cambiano in un parcheggio della zona, ma le telecamere di sorveglianza riprendono tutto. I poliziotti li individuano già nelle ore successive. Avevano comprato proprio quel giorno sia le mazze che i guanti. Durante la fuga uno di loro si ferisce una mano, un dettaglio che li tradisce. Già nelle prime 24 ore avevamo individuato i 2 soggetti. Ovviamente le dinamiche giudiziarie prevedono un arresto in flagranza oppure un'indagine successiva. In questo caso, visto che era trascorsa la flagranza, abbiamo deciso con la procura di procedere a completare l'informativa e a ottenere una misura di custodia cautelare come quella che è arrivata poi ieri. Gli agenti recuperano tute, abiti e arnesi usati per la spaccata. La refurtiva però non è stata ancora trovata. Dalle immagini si vede anche che alcuni gioielli sono caduti a terra e sono stati raccolti dai passanti, senza mai però essere restituiti. Per la procura minorile il caso è un'altra prova di quanto la criminalità giovanile resti un fenomeno radicato a Gela, alimentato spesso da famiglie fragili e contesti di degrado, come spiega il procuratore per i minorenni Rocco Cosentino, citando Arancia Meccanica per descrivere l'incidenza violenta del crimine nell'Interland. Sembra la scena tratta da Arancia Meccanico, comunque da un romanzo noir a tratti splatter. Purtroppo questa è la città di Gela nel 2025 e questo ovviamente, oltre alla spaccata tra virgolette in senso tecnico, ci fa riflettere di come ormai siano abituati
o meglio si sia formato in loro un senso di impunità, che ovviamente pensavano male perché nell'arco di pochi giorni sono subito stati assicurati alla giustizia. I due sono finiti in manetta in tempo record, ma resta l'amaro. Nessuno, dicono gli inquirenti, ha segnalato la presenza di due ragazzi travisati armati di mazze in pieno pomeriggio. La spaccata del 19 agosto lancia così un doppio segnale: da un lato la capacità della polizia di intervenire rapidamente, ma dall'altro il silenzio e l'indifferenza che hanno lasciato campo libero a due minorenni pericolosi e disperati. La NATO stoppa il ponte sullo stretto, non può essere inserito tra le spese militari. Intanto i movimenti No Ponte annunciano una grande manifestazione nazionale. Francesco Triolo. Il ponte sullo stretto non può essere considerato un'infrastruttura militare, dunque non può essere conteggiato nella spesa che l'Italia affronta a vantaggio del bilancio NATO. Insomma, la spesa del ponte non può essere inserita in quel 5% di contribuzione alla spesa militare NATO. Sembra essere questa l'idea degli Stati Uniti, guidati dal presidente Donald Trump, che in qualche modo avverte l'Italia e il governo Meloni intenzionato a mettere quella spesa proprio nel bilancio del 5% NATO. Tutto questo mentre a Messina gli stati generali dei comitati No Ponte hanno deliberato la programmazione di una grande manifestazione nazionale tra fine novembre e inizio dicembre con almeno 20.000 persone. L'obiettivo è quello di costruire tutti quanti insieme un appuntamento in autunno che abbia l'obiettivo di essere veramente la più grande manifestazione No Ponte che ci sia stata mai sul nostro territorio. Non sarà un corteo che riguarderà solo Messina, ma verranno molte delegazioni da tutta Italia, perché il problema del ponte, cioè il no al ponte, non è un problema esclusivamente messinese. Il movimento è un movimento che ha fatto rete, che ha oltrepassato chiaramente le acque dello stretto e che ha coinvolto tutti quei movimenti che in Calabria da anni, da decenni, anche loro stanno combattendo questa battaglia. A Gela cresce l'emergenza droga, ma i servizi per affrontare le dipendenze sono al collasso. Ancora Gerry Italia. È una città che fa i conti ogni giorno con crack e cocaina senza distinzione di quartiere né di classe sociale. Giovani appena maggiorenni, padri di famiglia, donne, le dipendenze toccano tutti. Il SERD, che dovrebbe essere il primo presidio di ascolto e cura, però oggi non regge più l'impatto. Mancano i medici, gli psicologi e gli operatori. Le liste d'attesa si allungano mentre le famiglie restano senza sostegno. A lanciare l'allarme è l'assessore ai servizi sociali del comune di Gela, Valeria Caci. Molti sono andati in pensione, i casi purtroppo aumentano vertiginosamente, c'è un'emergenza sociale da affrontare il prima possibile. Il settore servizi sociali si farà promotore proprio di quello che è un incontro con la dirigenza dell'ASP per vedere come affrontare questa emergenza e coinvolgere anche quelle che sono le forze dell'ordine, per avere un quadro generale dei numeri e delle dipendenze che purtroppo vi sono nella nostra città, che non è purtroppo solo quello del crack. Ma il fronte critico non si ferma qui. Ogni giorno i servizi sociali insieme al centro di salute mentale locale affrontano centinaia di casi di disabilità psichica e la città non ha un reparto di psichiatria ormai da anni, un vuoto che costringe i pazienti a continui spostamenti verso altre strutture. A Gela non abbiamo un servizio di psichiatria che funzioni, non esiste proprio in ospedale, pertanto questa è una delle esigenze che la città, che l'ASP deve affrontare e che la città non può dimenticare. Droga, disagio psichico e famiglie senza punti di riferimento. Alla città adesso servono risposte immediate. L'amministrazione chiama in causa l'ASP, adesso la comunità attende che dall'allarme si passi all'azione. Ci fermiamo, c'è una pausa, torniamo subito dopo con altre notizie. È durato poco più di 2 ore l'interrogatorio dell'assessore Elvira Amata, indagata dai PM di Palermo per corruzione in concorso. L'indagine è un filone della maxi inchiesta sui contributi regionali che ha come protagonista il presidente dell'ARS di Fratelli d'Italia, Gaetano Galvagno, anche lui accusato di corruzione. Tra gli episodi contestati alla Amata, l'assegnazione di finanziamenti ad una fondazione in cambio dell'assunzione di un familiare del gestore della stessa fondazione nella società che dirige. E adesso vediamo la speciale classifica dei nomi più diffusi a Catania. A sorpresa resiste la tradizione con Giuseppe e Francesco in testa. Sentiamo Desiree Ferlito.
Oggi ci sono il nome di spedettato, tutti questi qua e Brigitte, Baddò, si chiamano come è. Oh ma che c'è, Yemene, Joseph, questi nomi si pensano tutti, ci stiamo americanizzando troppo. E invece no, a Catania, a smentire la sensazione diffusa che i nomi classici siano in crisi, arriva la statistica dei nomi più usati, che comprende tutte le nuove registrazioni dal 1 gennaio al 18 agosto. Al primo posto, per i nuovi nati nel 2025, c'è Giuseppe. Giuseppe, hai vinto? Io personalmente no, la nuova generazione ha vinto, che molti si chiamano Giuseppe. Ti piace questo nome? Tantissimo, perché ho preso il nome di mio nonno. Come ti chiami? Giuseppe. Giuseppe mi piace. È un nome antico, un nome di una volta. Secondo me è meglio Giuseppe. In seconda posizione il nome più scelto è Francesco, seguito da Vittoria, Leonardo e Sofia. Dunque sembra vincere la tradizione. Le prime 10 posizioni sono infatti occupate da nomi classici e italiani. Resiste la tradizione del nome tramandato dai nonni paterni o materni, anche se possono essere svariati i motivi per cui si sceglie un nome. Per la festa di Sant'Alfio, siccome mio padre era divoto di Sant'Alfio, l'ultimo figlio, che sono il 13° io, mi ha messo Alfio. Christopher Consoli. Ma chi l'ha scelto? Mia mamma. Ha visto un film, le è piaciuto e me l'ha messo. Foto romanzo di notte. Mia mamma vedeva il nome, ognuno di noi ci mettiamo un nome diverso. Lei come si chiama? Iole. Impicchiate il nome Agata, scelto solo 4 volte per il 2025, superato da 5 Brian, tanto che l'arcivescovo di Catania, Monsignor Luigi Renna, ha invitato i cittadini a utilizzare di più il nome della santa patrona. Strano, perché comunque ha anche un bel suono. Agata è bello, chiamato così, perché poi molti purtroppo li chiamano Tina, glielo storpiano, ma Agata è bellissimo. Si avvicina l'inizio dell'anno scolastico e a Messina torna il mercatino dei libri usati. Un rito, una tradizione che si rinnova, la scalinata di Palazzo Zanca a Messina come ogni anno trasformata in una grande libreria a cielo aperto, è il mercatino dei libri usati che per 3 giorni caratterizza i pomeriggi degli studenti e dei genitori alla ricerca dei testi per il prossimo anno scolastico. Anche se sono uscito da 2 anni mi piace sempre condividere questi momenti. Io sono venuto qui per vendere i miei libri e dare la possibilità comunque agli altri di utilizzarli, anche ad altri soprattutto della mia scuola. Qualcosa si può trovare. Ho trovato giusto 2 libri, ma niente di che. Lista alla mano si cerca di combattere così il caro libri. Per molti è stato anche un ritorno al passato, una volta studenti, adesso genitori, ma sempre un appuntamento irrinunciabile. Mi ricordo che una volta comunque c'erano molti più venditori e poi erano poi più ragazzi, invece ora vedo più genitori che ragazzi. Una volta era tutto più spontaneo, adesso invece è proprio il comune attraverso l'assessorato alle politiche giovanili a coordinare gli spazi. Può vedere questo fermento giovanile che segna quello che è l'avvio del nuovo anno scolastico è importante per far vedere come i giovani possano vivere quelli che sono gli spazi pubblici attraverso quella che sono varie attività, fra cui il mercatino dei libri usati. Ci fermiamo, c'è ancora una pausa e poi torniamo con il calcio per parlare dell'entusiasmo che c'è attorno al Catania. E siamo al calcio, grande entusiasmo intorno al Catania che prepara la gara del Massimino contro il Monopoli. Sabato previsti 20.000 spettatori. Trapani impegnato a Potenza contro il Sorrento e il Siracusa a Cerignola. Sergio Colosi. La carica dei 20.000 sabato sera al Massimino contro il Monopoli, il Catania potrà contare su una maggiore spinta emotiva dei tifosi. I numeri della prevendita lasciano intuire che ci sarà un incremento rispetto ai 17.500 della gara con il Foggia. Curva nord esaurita, bassa disponibilità nella sud e in tribuna A, media negli altri settori. Non si esclude il pienone, ma in ogni caso il Massimino offrirà un bel colpo d'occhio. In città tra i tifosi c'è grande entusiasmo per le 2 vittorie con Foggia e per la classifica, ma soprattutto per i margini di crescita di un Catania che ancora ha tante frecce al proprio arco, a cominciare da Caturano e da Ausilio, dal capitano Di Tacchio e da una panchina lunga che può fare la differenza. Allenamento mattutino per i rossazzurri. Sabato ancora assente Guaini che sconterà la terza di 4 giornate di squalifica. Proseguono la fase di recupero Di Tacchio con gli interni di centrocampo Aloi e Corbari chiamati agli straordinari e l'attaccante Rolfini in un reparto dove però c'è abbondanza. Monopoli 4 punti in classifica, ma non è più quella formazione che ha chiuso la scorsa stagione al 3° posto.
Impegno sul neutro di Potenza sabato pomeriggio per il Trapani contro il Sorrento. Dimezzata la penalizzazione da 8 a 4 punti. I Granata cercano un'altra vittoria per proseguire la rimonta e avvicinarsi alla parte bassa della classifica. Il Siracusa accoglie gli ultimi 3 acquisti e prepara un trittico di gare impegnativo. Domenica a Cerignola e poi Benevento in casa e viaggio a Crotone. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, l'informazione torna alle 14, a tutti una buona giornata.